Quanto è dura allenarsi in queste giornate di caldo? Fa un bel caldo, sì, dura. E che tipologia di allenamenti state facendo adesso in questa prima parte di preparazione? Credo stiamo facendo un focus più sul cardio, il cardio è quello che anche puoi passarlo nel gioco, in palestra, tanto come in campo, tutto con palla, tanto tempo, si corre tanto volume di corsa, ma tutto con palla in mezzo, quindi così è più divertente. È più divertente sì. Rispetto a farsi le ripetute facile, avanti e indietro che non finiscono mai. No. Ecco, quanto è difficile reiniziare una stagione per un atleta di rugby? Dai, per me sinceramente a me piace molto allenarmi, quindi per me non è molto difficile, se no anche un po' mi piace sto soffrire nel caldo correndo e avere questa sensazione dopo di che ti sei allenato e hai lavorato duro, diciamo. Adesso parliamo un po' di te, quando hai iniziato, insomma, che quando la prima volta hai avuto dalle mani una palla ovale in Argentina e quali sono stati i tuoi inizi, eccetera. Sì, no, io ho iniziato a giocare rugby in Argentina al nord, Chaco, al club Regatas Resistencia, che è il mio club, da cui il mio papà ha giocato in prima squadra tutto. E io, quindi anche tuo papà, andavo, figlio di rugbyista? Il mio papà mi ha portato sempre in campo a vederlo, quindi... Che ruolo giocava tuo papà? Mio papà giocava a seconda o terza linea. Okay. Sì. E io sempre ero in campo, sempre al club, poi pian piano sono cresciuto, anche il mio zio giocava con mio papà e il mio cugino che è come mio migliore amico, anche lui ha giocato tutta la vita con me perché siamo stessa under, quindi è stato sempre per me dove sono i miei amici, dai 4 anni fino ad adesso che ho 24, faccio 25 credo. Ascolta, tu hai giocato anche nell'Under 20 Argentina? No. Fino a che Under hai giocato? Ho fatto in prima squadra, io avevo 20 anni quando me ne sono andato, 19 anni quando me ne sono andato, sì. Poi sono arrivato qui, al mese ho fatto i 20 anni, ma ho giocato 2 partite nella prima squadra del mio club, quindi prima di venire sono riuscito a fare 2 partite, poi è arrivata l'opportunità di venire qua all'estero, non proprio qua a Mogliano, se no Viadana dove ero io prima, e niente. Lì hai trovato un bel gruppo di argentini, no? Sì, no, la squadra più argentina d'Italia, sì. ecco. E quest'anno invece hai deciso di venire qui, quindi un cambio dopo diversi anni, no? Dopo 3-4 anni. Sì, ho fatto 5 stagioni 5 stagioni lì a Viadana e ogni tanto è giusto cambiare, per questo hai cambiato? Sicuramente, avevo bisogno di conoscere realtà diverse. Altre realtà e altri club, e vedere come lavorano, sempre mi è piaciuto questo club, quindi poi l'interesse di loro mi ha fatto più voglia di venire qua, quindi per me è stato così una scelta voluta. Sì, cercata dopo un bel percorso a Viadana. Ecco, tu come hai detto qui ci hai giocato contro il Mogliano di diverse volte, sì. No? Ecco, che appunto avevi accennato anche prima, l'effetto che ti faceva da giocatore dell'altra squadra venire qui, che effetto ti faceva? No, sicuramente un paese di rugby, diciamo, perché c'era tanta gente sempre che venivi, ci sono i ragazzi che sono nati qua e che giocano anche in prima squadra, che quello porta tanta appartenenza, credo che si dice. Sì. Quindi anche quello si sente quando giocano, lasciano tutto e vogliono vincere. Quindi anche quello si sentiva in campo, che lottavano veramente forte. Ecco, diciamo che con Viadana hai avuto la possibilità anche di andare a giocare i playoff, e quindi insomma l'idea di pian pianino riportare con calma magari il Mogliano a quei livelli, però sappiamo che il campionato di Serie A Elite è molto difficile, no? Sì, vabbè, io credo che prima
si deve pensare qua, finire bene questa prestagione dura, poi partita a partita, giocare ogni partita e poi se arriva altro andare al 100% altro, se no andare veramente ogni weekend al 100% per vincere qualsiasi partita. È uscito il calendario, hai guardato per caso quando il Mogliano giocherà col Viadana? La mia ragazza è quella che più guarda il calendario, io spesso mi dicono adesso abbiamo queste 3 partite quindi vado settimana a settimana, ma sì, lei mi ha detto che credo la terza partita dal campionato si gioca contro di loro. Ecco, tu sei tallonatore. È un ruolo molto importante perché diciamo che sia a livello di mischia e ovviamente a livello di touche. Sì. Ecco, quali sono le tue caratteristiche? No, sicuramente un ruolo con tanta responsabilità perché devi gestire queste due fasi del gioco che sono molto importanti per le squadre, per giocare, per poter attaccare, avere palloni. E con rispetto alle mie qualità io credo che l'anno scorso ho trovato tanta fiducia nella difesa, nel placaggio, poi anche credo che mi diverte giocare con la palla in mano, quindi nel gioco aperto anche mi diverte giocare, non so se è un punto di forza, ma... Ecco, qui mi pare di capire che l'allenatore voglia un gioco veloce, sì. molto, molto veloce, dei breakdown molto veloci, e quindi ci sarà molto da correre, no? Ah, sì, si sta correndo forte, sì, adesso sì, loro l'altro giorno quando hanno spiegato hanno detto che volevano un gioco con opzioni, belle opzioni e velocità e punti di incontri veramente forti, sì. È interessante.